Vai Ari, vai! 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 Vai Ari! Vai Ari, vai! Vai Ari, vai! Vai Ari, vai! Vai Ari, vai! Vai Ari! Vai Ari, vai! Vai Ari! dai andate su cosa non lo so andate non lo so andate non lo so non lo so non lo so non lo so non lo so